Ciao a tutti amici di mattoscacco.com, qui è ritornato il freddo artico, ho dovuto tirare fuori, avevo fatto il cambio d'armadio, ma è ritornato il freddo. Male non fa, si vive meglio secondo me, però insomma basta che ci mettiamo d'accordo. Oggi, altra partita, andiamo a fare i guardoni, ci guardiamo, ogni volta prendo sempre delle partite eccezionali, quindi vediamo se questa volta non vi deluderò. Andiamo su guarda partite in corso dal sito lichess.org, andiamo a cercare partite non troppo veloci e partite che sono appena iniziate, tipo questa, ci siamo beccate in diretta, difesa francese. Non so assolutamente nulla su questa difesa. La cosa che mi scoccia di questa difesa è che il bianco può prendere subito spazio con quel pedone lì nei 5. E tutte le volte in cui mi ritrovo da nero con un pedone fissato sui 5 ho veramente problemi a muovere i miei pezzi, a svilupparmi, eccetera, eccetera. Ok, ok, che strana variante che non ho mai visto, sicuramente esisterà e sanno bene cosa stanno giocando. Vediamo un po'. Tra l'altro, quando apri con E4 devi essere disposto a trovarti francesi, siciliane, cioè aprire con E4 è un suicidio totale. Oddio, anche non è che con D4 le risorse sono limitate, però diciamo che anche se non studi troppa teoria, con D4 te la puoi cavare. Con un E4 apriti cielo. Comunque, in tutto ciò, non stiamo commentando questa partita perché? Allora, il nero ha un pedone in più, ma il nero sa che questo pedone cadrà o che comunque il bianco ha talmente vantaggio di sviluppo che se lo riprende. Come se lo può riprendere questo pedone? Già con cavallo B3 questo pedone è già regalato. Dovrebbe seguire cavallo C6, torre di 1, credo che quel pedone cadrà tranquillamente. Sì, quindi probabilmente manovra cavallo B3, torre di 1, anche perché il bianco ha bisogno di far uscire questo alfiere, no? Quindi quale manovra migliore che non cavallo B3? Infatti è andata così, il nero purtroppo questo glielo deve ridare, non può cercare di tenerlo perché una roba di questo tipo potrebbe essere deleteria. Cioè quando spingi troppo in avanti i tuoi pedoni può essere bello per la conquista del centro, ma può essere anche un'arma a doppio taglio. E in questo caso credo che sia un'arma a doppio taglio perché apri la diagonale dell'unico alfiere sviluppato. Quindi non so, anche perché tra l'altro c'era anche il re al centro, quindi andare a spingere il pedone è veramente, veramente prematuro. Torre in E1 per evitare questa spinta del pedone e con tutta calma penso che allora a questo punto come vorrà continuare il bianco? Come se lo vuole pappare questo pedone? G3. G3. Perché G3? Ah, vuoi sostenere, ok, vuoi sostenere l'alfiere. C'è sempre una spiegazione dietro le mosse. Ok, a questo punto è tutto chiaro e a questo punto l'altra torre andrà in D1. Ora sì che i torni contano, come disse una volta il mio professore di costruzioni. Prof, se sta guardando questo video, la ringrazio perché sono stati bei tempi quelli delle superiori. È stato bello fare la quinta 2 volte, è stato molto interessante fare l'esame di stato 2 volte, ragazzi. Sono uno dei pochi che ha fatto l'esame di stato 2 volte. Cioè penso che si possano contare sulle dita di una mano 2 volte. Mi piaceva così tanto l'esame e poi voi immaginate che la seconda volta che ho rifatto la quinta, cioè io ero da tutti gli studenti e compagni di classe ero con lui, oh ma com'è l'esame? Dai raccontaci un po', me lo chiedi a me, sono stato bocciato, chiedilo a qualcun altro, no? Comunque, detto ciò, per tutti coloro che avranno la maturità quest'anno, ragazzi, studiate, non fate quelli che buttano un anno nel water come ho fatto io. Detto ciò, ritorniamo sulla nostra partita, il bianco è velocissimo ragazzi, 9 minuti e 13, è veramente agguerritissimo. Vediamo come continuerà la situation. La donna è chiaramente minacciata. Dove andrà questa donna? Andrà per caso in B4 dove potrà essere minacciata ancora e potrà andare in B6? Probabilmente sì. E da B6... Ok, da B6 penso che stia un po' tranquilla. Ok, sì, è andata così.
Non so ora il bianco come possa fare. Io penso che una mossa di default come torre A di 1 vada sempre bene. Ok, infatti. Il nero ha il problema di sviluppare questo alfiere. Qui il bianco sta chiaramente meglio perché il problema vero, reale del nero è che l'alfiere tipico poi della francese, no? Che l'alfiere in C8 sia cattivo, e ha proprio problemi di spazio. Proprio problemi di spazio. Tra l'altro questo cavallo in B3 sta compiendo anche un ottimo ruolo difensivo, no? Per evitare salti dei pezzi. Bene, bene, bene. Questo alfiere, ok, si minaccia la cattura del pedone in B2. Vediamo come risponderà il bianco. Penso che la risposta più semplice sia questa, anche se lascia il buco su B4. Questa è la risposta più semplice, forse anche allo stesso tempo meno impegnativa, perché sennò che cosa devi fare? Devi giocarti... E il bianco si vuole impegnare. E il bianco si vuole impegnare. Cerchiamo di capire il perché di questa mossa, devo ancora capirla. Quando la capirò ve la potrò spiegare. Perché questa mossa? Ah, vuoi sacrificarti su F7, sacrificio su F7 e poi alfiere 6. Molto interessante. Quindi su una roba di questo tipo, sulla spinta di pedone, che cosa fai? Fai comunque il sacrificio nei freghi? Secondo me è un po' prematuro. Ok, no, niente. Cambio, cambio. Ah, ah. Catturi di donna. Non puoi catturare di donna. A torre, alfiere. Però non funziona. Non funziona perché lui c'ha forse questa. No, cacchio, funziona. Mamma mia, che trovata! Che trovata il bianco! Che trovata, ragazzi! Che calcolo! Che velocità di calcolo! Veramente, veramente devastante. Veramente devastante. Non so se alfiere C5 tiene tutto. Cioè, tiene tutto. Limita i danni. Alfiere per, alfiere per. Mamma mia ragazzi, che partita, questa serie di cambi, poi ce la vediamo dopo con calma, ok? Il bianco dà fastidio a questo alfiere e allo stesso tempo tiene il punto in B2, molto interessante. E adesso c'è la colonna D aperta che al momento sembra che non si può sfruttare perché questi pezzi controllano molto bene tutte le case d'ingresso. Il bianco va per un doppiaggio di torri. Questo cavallo probabilmente dovrà andare in D5 per cercare di chiudere la colonna D dopo che forse il bianco avrà arroccato. Così almeno gli fai perdere qualche tempo, no? Altrimenti sarebbe un problema. Sì. Cavallo D5. L'alfiere, ora purtroppo... Ah, tra l'altro il nero... Ridendo e scherzando, raga, il nero è come vantaggio di materiale più 1. Più 1, tra l'altro questa coppia di alfieri potrebbe diventare forte. Chissà se... No, questa non si può fare. Questa direi che non si può fare. L'ha fatta! Vuole cambiare tutto. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Battoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.battoscacco.com. L'ha fatta. Vuole cambiare tutto. Cambio di donna per forza, altrimenti lasci scoperta la prima l'ottava. Cambio di donna, si cambia tutto? Cambio, scacco, ritira. Questa frega sempre. Questa mossa frega sempre. Per fortuna c'era la parata, però questa mossa è veramente infima, veramente infima. Ok, è stato solo uno scambio di mosse, un'inversione di mosse. E adesso è tosta, eh? Tosta per il bianco. Perché come continui? Come la continui questa roba qui? Tra l'altro ora, se io fossi il nero andrei subito a dare fastidio a questo pedone che è una debolezza del bianco
e cercherei dei modi per continuare a dare fastidio a quel pedone. Tipo, mi piacerebbe posizionare un cavallo qui, quindi mi potrei immaginare zacchete, zacchete, zacchete. Potrebbe essere una manovra assolutamente interessante. Il bianco vuole fare spazio, vuole dare spazio a questa torre. E è un problema se la torre arriva lì. Tra l'altro la D5 non funziona perché c'è C4. Ok, si è tolto. Ottima manovra difensiva del nero, che ora in caso di discesa questo alfiere si può togliere da qualche parte e non ci sono più attacchi di torre, perché buona, bella manovra difensiva, e si vede che sono giocatori molto forti. La sanno lunga. Ok, dove lo si metterà questo alfiere? Qui? Oppure qui, con idee di attacchi poderosi. Qui inchioda anche il re, tra l'altro, cioè inchioda anche il pedone F2. Quindi anche questa è interessante. Questa attacchi la torre che se ne deve andare. Boh, non so dove possa andare questa torre. Forse così. Ok, il nero a corto di tempo che ha scelto di inchiodare il pedone, si è schiodato dall'inchiodatura, attacco sul pedone debole. Cambio di torri. Questo non ci voleva. Cioè, oddio. Allora, in queste situazioni qui una torre al nero faceva comodo. Se il nero ora rimane senza torri, fa meno comodo. Va a finire che è un gioco scomodo. Vediamo come va a finire qui. Mi sa che il cambio è abbastanza costretto. Difficile, un finale veramente difficile. Vantaggio di materiale per il bianco, ma molto difficile. E questi pedoni qui sono difficili da avanzare perché questa casa è controllata dal nero. Quindi qui c'è una maggioranza, si chiama 3 contro 2, ma sono difficili da gestire. Possono essere facilmente attaccati, soprattutto questo pedone B2 che è debole. E qui il nero ha un 4 contro 3 sull'ala di re. Quindi il nero ha chance di giocarsela molto bene e il bianco dal suo lato con una sola torre, ok, penso che si possa venire a catturare questo pedone tranquillamente. Ci sono anche un po' di debolezze, non è che il nero è un santo, il nero ha un po' di debolezze, bisogna vedere se si riescono a difendere. È difficile. È difficile, mi sa che cadono questi. Cadono questi. Come fai a evitare cadute strane? Ok, qui c'era l'attacco su F2, per questo il bianco ha giocato F3. Sì. Ci sono queste cose, è anche vero che ci sono queste cose. E tra l'altro su questa, e buonanotte, non si può giocare neanche questa. Brutta situazione per il nero, brutta. Pensavo meglio, ma brutta. Finale nel quale non vorrei mai ritrovarmi, a parte che in generale non vorrei mai ritrovarmi in un finale, però ok, cattura. Adesso cade anche questo. Re qui, il nero cerca di centralizzare il proprio re, ma pur centralizzandolo, non lo so. Non lo so. Voi che dite? Ma scusa, come fai ora a impedire questa? Ah, tu dici permetterebbe questa, no? Cavallo quasi bloccato. Attacco su torre, che potrebbe rimanere tipo qui, dove è esatto, dove attacca sia l'alfiere che questo punto. Ok, adesso il bianco ha scelto la strategia di mangiarsi questi pedoni e di lasciare questi pedoni al nero. Mamma mia ragazzi, mamma mia che partitozzo, difficile. Poi con così poco tempo che hanno a disposizione è veramente difficile. Dai, vediamo come va a finire.
tocca al bianco, che strategia adotterà il bianco? Se non quella di cercare di spingere questi pedoni. Ok, prima vuole fare un po' di repolice. Ok, il vantaggio di materiale ora pende dal lato del bianco. Questo cavallo e l'alfiere possono essere insidiosi. Scacco, il re sale, scacco per esempio, si poteva provare un doppino di questo tipo. E in velocità così il cavallo può essere veramente, veramente forte. Ora c'è una bella coordinazione tra questo cavallo e... ci potrebbe essere... ok, niente. Il nero perde per il tempo e probabilmente anche per posizione. Cosa diceva il buon Stockfish? Qui sì che sta meglio il bianco. Rivediamola, perché quando è che si impara? Quando si rivedono le cose. Ok, va bene, fin qui diciamo che siamo in apertura. Addirittura qui diceva anche cavallo in E4, più che questa mossa, cavallo in E4. Ah, cambiando i cavalli. Ok, va bene. Qui G3 dicevamo per supportare questa, alfiere F4 è arrivata, alfiere C7 consigliava il motore che era davvero fastidiosa e su torre D7. Ok, A3 va bene. Ok, va bene. Anzi no, non va bene, bisogna giocare A4, dice il computer. Ok, questa è, dice sbagliati, cioè alfiere D3. Ecco, sono sempre difficili da giocare queste posizioni, anche per un giocatore così forte come il bianco. Sono posizioni veramente incasinate e questa dice un errore grave. Bisogna giocare cavallo cattura D4 subito, che è quella che poi viene giocata dopo, no? Ok, cattura, perché su cavallo cattura B4 noi abbiamo 3 attaccanti, lui ha 3 difensori, ma c'è sempre il giochino dell'inchiodatura, no? Quindi per esempio cattura, c'era sempre l'inchiodatura che abbiamo visto prima, no? Esatto. Che poi va veramente così dopo la partita, no? Cattura. Alfiere, vantaggio del nero dice che sia devastante. Qui non alfiere C5, ma C5. Perché a seguito di questa sarebbe stata molto molto forte per il nero. Pensa a te. Qui dice addirittura di giocare, ok, C3 probabilmente era, sì, serviva, cattura. Wow. Pensa a te una mossettina di questo tipo, no? La prima cosa che mi è venuta in mente anche a me era alfiere C5 e invece c'era C5, che sembra una mossa che chiude l'alfiere. In realtà, ok, toglie la donna dall'inchiodatura, ma soprattutto apre anche la diagonale a questo alfiere. Vabbè, la partita non è andata così. Dopo questa svista, chiamiamola così, la partita torna in parità. Ora qui alfiere C5, questa mossa non andava giocata, diceva donna di 2. Wow, ok. Si minaccia lo scaccomato con donna di 2. Ok, piccolezze da computer, cambio. Ok, cambio, mega cambio. Qui vantaggio del nero. Il computer dà questa posizione favorevole per il nero. Ok, qui forse ho giocato un po' sulla difensiva. Torre B6 e ci siamo. Cavallo D7. Ok, e su questa mossa qui ancora piccolo vantaggino del nero, ma non è più grande come prima. E ora una serie di mosse. Qui cavallo D6 urgeva probabilmente. Ok, qui parità, leggerissimo vantaggio del nero. E adesso questa mossa è completamente sbagliata, fa andare in vantaggio il bianco. Urgeva cavallo B3. Mamma mia, difficile da giocare. Va bene. Ok, poi qui mancava poco tempo, i giocatori hanno mosso anche velocemente. Va bene, è stato un medio gioco molto, molto interessante con
con momenti che potevano essere colti, però, ripeto, è una partita online, una partita veloce, quindi ci sta che uno non veda sempre quella piccolezza. Prima cosa che diceva, qui c'è addirittura Alfiere C7, no? Aspetta, prima di questo, Alfiere C7, su questa, diceva questa, affinché la donna poi non poteva tornare qui. La donna non poteva tornare più qui, la donna era praticamente intrappolata, non aveva case di fuga dove andare, l'unica era giocare D3, dice il computer, alfiere per D3 e si crea una casa di salvezza per la donna. Difficile, difficile. Bene ragazzi, spero che anche il video di oggi vi sia piaciuto. Noi ci vediamo domani e inizieremo a commentare il Norway Chess. Quindi inizierà questo torneo importantissimo, che è il secondo torneo, diciamo, più importante dopo quello dei candidati. Lo seguiremo, va dal 31 di maggio all'11 di giugno. Restate qui sintonizzati su Matto Scacco che commenteremo insieme questo fantastico torneo. Bene, ci vediamo alla prossima. Ciao!